Siamo un'esempia di speciale Mi faccio il tuo bene Sì il tuo futuro e nessuno vada mai sotto è però molto di me 18 anni e poi di me fa quelli che puliamo noi quando sali in questa casa, lasciate che le dite tutti tu dovevi sordi? tu dovevi sordi? tu dovevi sordi? mamma! non! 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 non!